Vedete, Duilio e Ines, voi mi raccontate che la vostra coppia si è spenta progressivamente. Ma una coppia... Sfaldata. Desfatta. Distrutta, logorata. Diciamo spenta. Ma una volta... Avrei usato anch'io sto termine qua. Sì, spenta. Ma a proposito, una coppia alle volte si spegne perché mancano dei grandi, come dire, dei grandi obiettivi, no? Dei sogni da realizzare. Ecco, dei sogni. Sapete che c'è uno stress negativo e uno stress positivo? Come questo eroe. Sì, ma no, dico, c'è uno stress positivo e uno stress negativo. Come la batteria che ha il lato positivo e il negativo. Sì, c'è uno stress. Dite anche, no? Sì, c'è cosa yin, yang, nero e bianco. Sì, c'è uno stress positivo e uno stress negativo. Dottore, ma ma pare stressato, ragazzo. Che vai a farti vedere da qualcuno? No, ma sono qui. Allora, guarda, ti aspetto e ora fa qualcosa, però. Posso chiedervi, ecco, allora, sapete che c'è lo stress positivo? Sì, anche negativo. Sì, esatto. Lo stress positivo è quando, ad esempio, ce l'hai quando vuoi raggiungere un sogno. Sì. Duilio, Ines, qual è il vostro sogno? Beh, il nostro non so, il mio. Qual è allora il suo sogno? Guarda, il sogno proprio che ho sempre desiderato fin da quando io ero piccolo e mi ricordo, sempre avuto questo pallino, Sì. avere una seconda casa a Cesuna. Sì, proprio. Bisogna anche sognare un fiapo in grande, anche tutto rispetto a Cesuna, un appartamento a Parigi, ma non a casa a Cesuna. Anche da Parigi non vedo mica i colli, stato. Ho capito. La neve non che c'è a Parigi. Ma dipende d'inverno che sarà, ma adesso bisogna sognare un fiatino più in grande o di Cesuna, dico io. Sentivo il tuo sogno grande, quale sarebbe? Qual è il suo? Il mio sogno grande, dottore, è molto più semplice. Basteria che a domenica di sera non fossimo obbligati a trascorrere la casa di mia suocera. A me basterebbe sta roba qua. Il sogno di libertà è il mio, dottore. Può essere una cosa, cosa le dà fastidio di sua suocera di questa situazione? Il fatto che esista, ad esempio, è dico della visita domenicale da sua suocera. Che problemi che sei con dei madame mamma? Niente, dottore, ma è classe amico a trascorrere me domenica di sera da anni sempre nella stessa maniera. Andiamo a te, arrivi, non ti puoi parlare perché devo guardare la televisione. E ora te senti a toia per mangiare, e non ti puoi parlare, devi stare muto perché devo fare il giornale. E dopo te vuoi fare dopo parole, dopo mangiare, non si può fare perché a guardare il film. E ora stai a guardare questo film che mio non lo guardaria, che il film come suocera, capito? Daria a casa mia. E ora a un certo punto te vesti, te metti il giubbetto, sciarpa, guanti, baretta, quello che sei. Andiamo a casa, magari no, perché ti metti a manso a porta, come che ti tocchi a maniglia e attacca a domandate. Un sacco di robe, ma no tipo. Dove hai tutto che scarpe che te accavi in 2 secondi? No, e attacca a domandare. E ora come stai? Oppure attacca a domandarti. Ciao, sei una brava nonna? Sì. Oppure attacca a domandare, visto cosa che devo fare in America? Cosa che ne pensi di te? Cosa avuto che ne pensa? Voglio andare a casa mia, non voglio stare qua con la massa a maniglia a parlare con te, capito che mi voglio andare a casa mia? Questo è il problema. E quindi cosa fa in quei casi? Che dico 2 bugie, prima roba che mi passa per la testa e basta fare veloce andare a casa. Tu dici bugie a mia madre? Certo che conti e bugie? Certo che tu menti! Sì che mento. Scusa, tutto vestito, che ho caldo, che suo, con la mano a maniglia della porta, se sera tardi, certo che mento. No a caso come si chiama le porte? Sera menti. No, inutile che ti dici bugie a mia mamma, non è così che si risolvono i problemi. Buona. No, sta buona. Porta rispetto per mia suocera, mamma, tua suocera. Ma dici che mi fa se domande finché non so vestire. Duilio, è una cosa. Se lei ha bisogno in quel momento là di parlare. Duilio, Ines, l'ora è finita. Dottore, lei ha mai sentito parlare del stress negativo?